Duilio, io sono anche d'accordo di comprare un divano nuovo, ma 3.000 euro mi pare tanti. Ma che a volta che mi siedo voglio stare seduto comodo. Che a volta che mi siedo, Duilio, te si sempre la sentà indivanato, sempre indivanato te si. E il problema non è che a volta che te senti, il problema è quando è che te alzi. Vabbè, ma non sei il caso di parlarne adesso. Appunto, tasi che ascoltiamo il terapeuta, scusi dottore. Salve. Salve, se siete d'accordo proseguiamo con la nostra Sì, green sì, therapy, sì, sì. l'attività fatta a contatto con la natura. Certo. Bene. Avete fatto a proposito delle attività insieme in natura negli ultimi giorni? Sì. Ecco, raccontatemi. Io mi sono dedicata ad andare sui colli con la bici a pedalata assistita. Bello. E anche lei, Duilio? Sì, certo, diciamo che io ero nel bar vicino al noleggio e la Ines l'ha pedalato, io l'ho assistita. Esatto. Qua Però- passava. Però così mi delude un po', Duilio. Allora ha ragione sua moglie Ines quando dice che è indivanato. No, però dighe, sono andato a cavallo. Questo Oh, sì. bello, Ho provato bello. ad andare a cavallo. Bello, mi racconti. Sì, è confermato così il proverbio, semo a cavallo. Non lo prenda in giro, Anche perché è stata una bella esperienza. Mi è piaciuto più che altro il rapporto che si è creato col cavallo. C'è questa sintonia, sto legame che ho sentito. Mi è piaciuto. Vede, lei ha fatto probabilmente un'esperienza, senza saperlo, un'esperienza di pet therapy. Ha fatto un'esperienza di pet therapy. La pet therapy è una terapia che serve per superare dei problemi, si sta a contatto con un animale di compagnia, la pet therapy. Ah, poveretto. Chi? Cavallo. Sai, Già sta a contatto con Duilio, da chi vai adesso il cavallo a fare pet therapy? Basta prendere in giro Duilio, Duilio, dai. Ma dottore, se ci pensa cosa che ha fatto? È che solo cambia posto dove settarsi, dal divano se ne in cima a un cavallo, da indivanato a incavalato, ma sempre a settarsi. Allora le do io la soluzione: fate delle attività insieme all'aperto, cioè, tipo, voi sapete che recenti studi dimostrano che 10 minuti di cammino al giorno allungano la vita? Come? 10 minuti di camminata al giorno allunga la vita? Sì. Duilio, comprati il divano! Perché indivanarsi quando puoi allungarti la vita? Scopri il Parco dei Colli Euganei. Escursioni incantevoli, bici, ville, giardini, musei, esperienze didattiche e molto altro ancora. Visita il sito www.parcocollieuganei.com.